Tranquillo, blocco, bravo, ciò, vai un po' avanti, bravo, bravo, 2-0 per lui, va bene, va bene così, tranquillo, tranquillo, pensalo un po', pensalo un po' tu, bravo, bravo, 2-2, 2-2, bravo, stai lì, dietro lì, dietro lì, bravo, va bene. Bene, Emanuele, 2-2, un minuto, pensino così, bloccalo bene, bravo, sì, bravo, sì, 4-2 per te, 50 secondi, 4-2, bloccalo bene, bloccalo bene, tranquillo, blocca, bravo, tranquillo, sì, bravo, blocca, blocca, bravo, 4-2, 30 secondi, bravo, 4-2, 30 secondi, blocca bene, tranquillo, bravo, bravo, blocca bene, blocca bene, tranquillo, 4-2, 20 secondi, bravo, bravissimo, bravo, sì, 6-2, 10 secondi, bloccalo, 10 secondi, 5, blocco, bravo, blocco, Bravissimo, bravo, hai visto? Grazie. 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 Blocca bene, tranquillo, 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 lascia che venga, bravo, bravo, 10 a 5 per te, 10 a 5, stai lì, stai lì, stai lì. Bravo, 10 a 5, un minuto, blocca bene, blocca bene, blocca bene, sì, buono, blocca, blocca, occhio, bravo, va bene, tranquillo, attento alla sua gamba, bravo, bravo, blocca, cliccio, tranquillo, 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 50 secondi, 13 a 8, sei tu in vantaggio, lascia che venga a lui, bravo, lascia che venga a lui, tranquillo, tranquillo, non fare pavorata, tranquillo, bloccalo, bravo, bravo, 13 a 8 per te, 10 a 8, bene, 40 secondi, bravo, bravo, tranquillo, tranquillo, blocca bene, tranquillo, 30 secondi, blocca bene, tranquillo, 30 secondi, bravo, bravo, non c'è che venga, è lui il vantaggio, bloccalo bene, 15 secondi, bravo, calza, calza tu, 8 secondi, 13 a 10, buon lavoro, bravo, fanno venire, blocca bene, fanno venire, Un'altra parte. Un'altra parte. Un'altra parte. Un'altra parte. Un'altra parte. Un'altra parte. Un'altra parte.